eccellenza come Mimmo Capasso, il conduttore Ralf Stringile, Pietro Belaiuto dell'agenzia Freestyle, la nostra Carmen Minichino, referente di Miss Blumare e anche Massimo Curzio della Big Stone Studio che ovviamente vorrei qui e vorrei... L'abbiamo qui, l'abbiamo qui, Massimo, vieni. Ciao carissimo, grazie per averci affiancato in questo progetto. Allora, perché Massimo Curzio? Perché non è uno a caso, è una persona molto competente che mantiene le sue promesse e anche lui dei bellissimi progetti. Ci vuol dire qualcosa? Innanzitutto ringrazio a tutti quanti, a Capasso che mi ha invitato. Diciamo, noi cerchiamo di fare il nostro lavoro e quello di comunque di seguire i ragazzi e fargli fare un percorso artistico perché non è che purtroppo uno si sveglia la mattina e fa il cantante. Il nostro scopo è quello di far capire che la musica o cantare è un lavoro, quindi va coltivato, va studiato e va cercato il proprio percorso, la propria linea da seguire, quindi non è una cosa semplice. E qui abbiamo l'occasione di vedere tanti artisti. Una linea da seguire così come Massimo Curzio, un applauso che è partito spontaneo. Una linea da seguire così come Massimo Curzio ci seguirà per queste quattro puntate perché poi da qui, da Napoli del Zamore, partiranno tanti progetti. Uno di questi è Miss Blumare Campania. Infatti le ragazze che saliranno su questo palco poi le vedremo nel tour di Miss Blumare Campania che partirà a marzo per avere l'epilogo regionale a settembre. E qui abbiamo bisogno di abbracciarti ora, di farlo adesso mentre il tempo vola. Anche di sbagli abbiamo dentro gli occhi la complicità. Fai la tua strada, mi dice, mi senti che non ci sei stato mai. Io vorrei dare a te quello spazio che ti serve ma non c'è. E in questo blu... Fai la capì che fin ha fatto bene No matter what we do, no matter what they say, Quando the sun is shining through Then the clouds won't stay And everywhere we go Yes we make up You don't really wanna say no No matter what you choose, you really wanna count No Cause you're hot and you're cold You rinse and you're no You win and you're out You're up when you're down No matter what you do Come poterti dire che questa mia canzonetta ti appartiene e mi lascia di te Come poterti dire che questa mia canzonetta ti appartiene e mi lascia di te Come poterti dire che questa mia canzonetta ti appartiene e mi lascia di te And I go back to me We only say go